però stasera la tua vittoria è più assente di Nus. È più assente di Nus che non c'è, ma vabbè, qua non c'è il DJ, ma se guardi là c'è. Io non sto scherzando, ma tu me la succhi. È tutta la serata che cerco di capire come cazzo parla Busi. Come cazzo parla? Fratello, arrivo tipo che fratello, adesso ti dico che sei ripetitivo. Si è bucato il preservativo perché tuo padre ha preso un foglietto mash e dopo non stava più in equilibrio. No, perché mio padre c'ha il cazzo così grosso che se buca un preservativo fa il canale di Suez. Io e lui insieme scoppiamo tua mamma e dopo gli diciamo: però mi raccomando, casino per tutti e due. Non posso continuare, fate casino. 3, 2, 1, tempo! Sei milanese, quindi la gente sbanda, quindi fratello tua gente probabilmente ti dà la bamba. Ma sappi che tua mamma c'ha avuto più gente dentro di Casa di Panda. Sai qual è il bello, Frero? Che a Casa di Panda quel giorno pure io c'ero! L'hai capito, grazie! La cosa più pop dopo ciò castello che ho visto sono le sue ciabatte! Ciabatte, però questo non era un insulto, quindi spiegami a che gioco giochiamo. Io non lo so che sarò strano, ti inchini su sto cazzo come con quelle ciabatte un musulmano. No, stai zitto, fratello! Ora insulto te e anche me stesso in questo contesto. Posso chiedere al vostro DJ depresso di farmi una compilation con l'orgasmo di suo padre? Ti prendo! Mi sono scelto il rapper più importante, questo, quello più improntante. Io vi fotto, sembrate Stanlio e Olio, ma dopo una cura dimagrante. Invece sembri me quando non mi piace la figa, quindi tutta la vita, preciso! Lui ha la maglia di una squadra che è fallita, tu invece sei proprio vestito da fallito! Da fallito! Non ti hanno gridato tutti perché hai insultato la maglia di Burrito! Cacciola metrica, state zitti, che siete il prima dopo gli ormoni della crescita! Fantastico, non so se è peggio la maglia del Parma o quella con le rane. Fatto sta che tutti sanno che quando insulti il figlio viene fuori il padre. Padre Brody, infatti anche tuo padre sperava di venire fuori. Questo è vestito da basket. Avete visto quanto cazzo è alto mio padre? È evidente che abbia preso i geni da mia madre. Comprese le palle, il prima dopo gli estrogeni, ti sborro in faccia e faccio il durante. Durante, però non hai barre! Alla fine con i versi improvvisati sei così tanto alto che se ti piove in testa i capelli si asciugano prima di avere i piedi bagnati! Mi insulti, ma tu ti vedi, Doraemon, sai che i miei ciuschi li temi, con i tuoi pantaloni la tua pussy ti veda, intestino nei capelli, hai muschi e licheni! Questa era figa! Vi prego un applauso per questa rima! Doraemon, ma sei novita che chiede ciuschi a una mamma provita! A una mamma provita, ti picchio! Se chiedi il ciuschi a tua madre, come ciuschi tira fuori il dildo! Quanto sei sudato scemo! Sei così riccio e sudato che in testa c'è il bosco di Rogoredo! Posso spiegarti perché ti spacco dal dojo? Le vostre due altezze sono il tuo livello, prima e dopo fingerti frocio! Sì, ma tu stai zitto! E a Doraemon gli chiedi un fazzoletto perché sei sudato uomo e sei così tanto malato che gli chiedi hai un fazzoletto e tu rispondi to, vaiolo! Che schifo! Non mi frega un cazzo, io non vengo qua! Lui ti dice, vuoi il tovagliolo, ti ebola! E ti ebola! La prima invece ci vieni qua e con questa camicia! E tu burrito! Non ti casare, ti ha chiamato perché gli serviva uno che facesse il labiale! Il labiale! Certo perché lui è un mio compare di preparate! Grazie che mi fai labiale in pratica, lui da puttana, burrito ti decapita, Stai zitto! Quella faccia di uno che si mette le scarpe prima di mettere le mutande! E quella faccia di uno che si mette le scarpe prima di mettere delle mutande non se ne accorge neanche! Come ci si fai? Ciao ragazzi! Ciao Nana! Passategli la birra! L'ho insultata, ma in realtà la sua camicia mi piace. Non ho mai visto una sfida così transessuale. Siamo entrambi donne col pene e ho deciso di partire prima perché ci aiutiamo tra colleghe.
Hai detto che la mia camicia ti piace, allora forse anche tu vorresti entrare in Verace. L'ho messa per questo, così pare, solo che in catalano non mi chiama, non hai il budget. E non hai il budget, sei una sbadata. Tua madre è una puttana. Incredibile come non sia Verace ma sia lo sponsor di Giovanni Rana. Però negli argomenti ti spiego perché se tu mi sfidi dopo ti penti, sei una lesbica, ti guardi allo specchio, dopo ti segui, tiri fuori il cazzo e porco Dio ti spaventi. È certo che mi spavento, fratello, lesbica, sono nato maschio e mi spavento di me stesso. Ma stai zitto, che non è proprio facile definire il tuo sesso, se ti guardo sembra il meme di Spider-Man. Sembra il meme di Spider-Man, però fratello dubito, ti spiego perché frate io lo spacco e lo faccio da subito. Sei Gwen Stacy che viene presa dalle ragnatele perché in entrambi i casi il gender è fluido. Genere fluido, chi cazzo è Gwen Stacy? Un'altra ragazza sulla quale ti segui? No, fratello, non mi credi, sono l'uomo ragno, se mi seguo la sborra mi esce dal braccio. Perché ti spacco uomo, non hai capito un cazzo frate, ti schianto sul suolo come Gwen Stacy buono, solo che questa volta non è che ti raggiungo, manco ci provo. Che bello, fratello! Ah, siamo entrambi qua a succhiare i cazzi con la maglia rosa. Sembri del Palermo, sei la versione ingrassata di Alino Diamanti. Alino Diamanti, io fingo di amarti, però frate sei ridicolo. A Milano vi pippate tutti quanti, ci sei la versione del grande Gatsby per fatto piccolo. No, io sono piccolo, tu del libro, io sono più bravo, tu la versione del libro, io interpretata da DiCaprio. Compa stai zitto, sei uno stronzo, comunque è Palermo, guarda quante persone abbiamo intorno. Ci stava, questa qua ci stava, no forse ma non ci stava, vedendo che cosa la gente vedo. Ho messo le mutande della casa di carta perché pure lì Palermo era un cazzo di pervertito. No, che pervertito, era solo ricchione e aspettava di toccare il dito, chiedeva al professore. Tu stai zitto perché sei un cretino, ho parlato di Palermo ma scherzavo, tranquillo, puoi fare il video. Palermo brother, stavi parlando a Denver. Non me ne frega un cazzo Omi, stasera ascolti Roma Bangkok ma solo per scoparne ai rovi. Ma stai zitto che tu sei una troia, sei così sporco che se vivessi a Roma, Bangkok sarebbero la stessa cosa. Yeah, tu stai zitto ma quale Nairobi? Tu sei top, alla fine fuori dai coglioni. Non mi fotte un cazzo il fatto che rappresento col flow. Io ti spiego questa cosa, tu frate mi sembri gay. Tanto che sei Tiziano Ferro che ascolta Roma Bangkok e quando lo prende in culo io baby gay. Tanto perché hai spaccato fratello, carino perché hai fatto il balletto, va bene che prendiamo il pisello, ma non dovevi farlo in questo momento. Ti stava la gente quando chiedi chi ha vinto, lo senti bene frate che urla punta, punta. Strano, se vai dentro la fabbrica di cioccolato sei un fottuto umpa, lumpa, umpa, lumpa. Me ne parli tu, che cadi dentro il fiume di merda, sei Augustus Loop. Due film di merda perché la ragazza blu, Mirtilla malcontenta. Che hai sbagliato film, non hai capito un cazzo però fra siamo perplessi. C'hai gli spasmi, ti segui sopra i fantasmi, infatti ad Hogwarts vai tutti i giorni dentro i cessi. Oh, lo vedi quanto sei un cretino? Ti hai fatto fare come il dojo perché non avevi capito. Ho detto unisco due film compa, come te su Pornhub ed ero con trans. Non ho capito cosa hai detto, etero, ma che cazzo di pronuncia c'hai bro? Non mi frega fra, in Hogwarts tua madre ha trovato una gruccia per abortire nell'armadio delle necessità. Bravissimo, chi è legata a te? Etero come in Francia perché nel culo c'hai la baguette. Tu stai zitto perché io ti picchio, tu sei un figlio di Troia, perdonami il francesismo. Non mi frega brother, che strano, out of the closet, nell'armadio trovi l'armadio. Nell'armadio trovi l'armadio, ma stai zitto fratello, che in net scuola di sopravvivenza interpretavi l'armadietto. Tu stai zitto perché sei uno stronzo, io sono il bullo quello grosso, all'armadietto ti ci sbatto contro. Non me ne frega un cazzo, il suo culo stasera scavono. Tu invece sei il tipo nero con quella roba agli occhiali che pensava di essere un tizio di Dragon Ball. Ma quale parli di culo e dopo dici scavo no? Mi dispiace ma il tuo culo fra rimane scapolo perché quei cazzi da bambino parlavano col culo, cosa vuoi fare da grande? Rispondeva Martina Smeraldi. Cazzo che io mi troppo sta scena. No, non parti qui, stasera è come un beat di Max Beats perché siamo Rocco e Malena. Non mi importa perché la tua rima fra è ridicola. Portami in camera Martina Smeraldi che faccio come l'attore e le provoco il max della felicità. Bastardi! Hai preso Martina in camera ma sei un maranza del cazzo e mi hai rubato gli smeraldi.
pure ai rutti, perché i tuoi stili non sono giusti. Non sei Tiger perché non fai flussi. Hanno urlato perché i video di Max Felicitas evidentemente li guardano tutti. Non ci penso, giuro, nessuno qua in mezzo ha pagato l'abbonamento. Hai detto che i flussi giusti, quali giusti? Qua ci sta il Luca sbagliato. Ma stai zitto! Quale Luca sbagliato? Ha sbagliato a dirlo e non è Luca giurato. Già fatta i tifotti. Tu sei così grasso che non hai un OnlyFans. Tu c'hai un OnlyFonsis. Un OnlyFonsis non me ne frega un cazzo, faccio dietro l'importante è che questo coglione è talmente arrogante che si è iscritto ad OnlyFans ma con la mail della sua classe. Bellissimo quando parla del suo pisellino. Quando parla di sesso è molto carino perché ha l'ingenuità di un bambino. Tanto che aprirebbe un profilo OnlyFans e fare le foto all'ombelico. Fare le foto all'ombelico non me ne fotte un cazzo, il fatto è che fratello io ti sfondo, ti fotti, ti ascolti i giovanotti, fai le foto fra l'ombelico così che poi le veda tutto il mondo. No, ma stai zitto perché sei solo un coglione. Tu nel culo Fra il mio cazzone. Parlavamo di sesso e parla di giovanotti che sta cercando di fare una 69. Non me ne frega pazzi, stasera io ti riempio il culo da tasca di sassi. Non me ne frega, siamo scalzi, penetro tua madre finché non ne resta un Giova Beach Party. Ma lei cazzo lo vuole, le giova e sti cazzi. Stai zitto che qua non passi. Scopo tua madre finché non ne resta sarà scazzi. Sarà scazzi, io che fa mi chiede, mi segui. Questa l'avete capita coglione perché stavo sul trattore con Michele Misseri. Mary Carrino chiede di seghe. Michele mi segui, l'hai detto prima Fra mi credi ma le prendi. Il cuore di tua madre è Yara Gambirasio perché gliel'ho fatto a pezzi. Fai come Sara Scassio Yara, tornate nel tuo pozzo. Te lo ammetti e mi prendo questa cartina sol per dire Fribossetti. Sono d'accordo, è bravo. Ma io poi faccio così tanto black humor che dico stasera sono arrivato in finale a quarto grado. Non ho capito cosa hai detto, però fra ti faccio il quarto grado se ti interrogo. Io ti spiego che stasera sono Ted Bundy che rapisce le ragazzine e spera che poi vengano. Sono Kobe Bryant sull'elicottero, però non muoio, non mi importa se è una stronza. Se tu mi interroghi ti rispondo alla seconda. La seconda non mi frega per fare, io ti spiego che stasera sei venuto per fare, mica per rifare queste rime che devi rifare. Se ti ammazzo sei ricchione, sono Jeffrey Dahmer. Per assomigliare a Fred De Palma. Fred De Palma, dagli omicidi a Fred De Palma, indovinate cosa ascolta questa biaccia? Io non lo so, però fratello adesso rimo, non me ne fotte un cazzo se si è bucato il preservativo. Cosa ascolto lo so. Lo conoscete Trap God? Sì. E tu taci coglione, come dice Trap God, porca madonna Rolex. Porca madonna, questa era bella, come dice Trap God mi scopo tua sorella. Un déjà vu, arriva la polizia, forse la sorella era la mia. Forse la sorella era la mia, però io non l'ho captato. La sorella un giorno ho incontrato. Aveva lo sviluppo nel senso sbagliato. Sbagliato, però fratello pare che questa sera non sei venuto per rimare, ma per fare cagare. Bel flow, tu ti sembri Trap God, scopi con maschera di maiale. Con calma. Taci, Frocio, sto bevendo. Le cose importanti. Vai a fare in culo. Lui una cosa importante. Si era illuso. No, non è vero, non mi sono illuso, è da mesi che non mi dicono questo. Tanto che la mia ragazza mi ha lasciato per andare a aprire un OnlyFans lesbo. No. Non ti vuole più perché stai tra i ricchioni. E mi dispiace, Brody. La tua ex ragazza si è messo col tuo amico per consolarlo che non passa le selezioni. L'applauso se ma scusate, interrompiamo. Faccio questa roba seria, la
faccio tutta la sera. Stasera sanno come me se tu fai un porno, entro per rubarmi la scena. Entro per rubarmi la scena, lo so, ma io son così pop che bro, io mi ascolto i porno e il nudo lo metto dai bro e ci metto di sotto i pezzi di Snoop Dogg. Cazzo con sta rima, io ti spiego che sul salmo ti strappo la collarina. Ti ho chiesto ma nei porno guardi il tipo o la tipa? Mi hai guardato, ci deve essere una tipa. È soltanto perché entrambi c'hanno il culo. E metto Snoop Dogg quando guardo i porno perché c'era Doggy Style e io mi son confuso. Metto Doggy Style perché mi son commosso. Non mi frega niente il fatto che fratello strano bro, ti sei preso male quando hai scoperto che non si amano. Che non si amano, però mi ami tu, quindi fra sul group non c'è, quindi non c'ho la mancanza di juice. Fra ma dai, sul beat sei così tanto malato che se scopi ascolti All Lights on Me. All è uno scam, Martina vi spara. Oh ma che cazzo è questa, Dio porco? Posso dirlo? A posto. Bella, è che l'ho detto, l'ho fatto così e non mi ha risposto. Non mi ha risposto, non mi frega un cazzo il fatto che fratello io ti spacco uomo. Sai perché l'hai chiesto? Perché tra mash beat e mash da five in effetti il passo è poco. Mamma mia, godo! Non mi interessa perché tu frate sei il peggio. Dai da tuo padre di fianco a tua madre gli dici ti spacco uomo e tua madre indica lo spareggio. Indica lo spareggio, tu sei Hydro perso che dice ma sono il king del parcheggio. Il cazzo improvvisato, sei Hydro ritardato che ha dimenticato dove ha parcheggiato. Dove ha parcheggiato? Beh frate, fossi stata la tipa di Hydro avrei parcheggiato su di te. Tu stai zitto, ti spacco sul groove, parcheggio su di te, sei così handicappato che sei le strisce blu. Ma erano le strisce gialle, che cazzo sei? Io non lo so però fratello qua ti spacca, tu parcheggi attraverso anche col treno linea gialla. Raga è vero, ho sbagliato, Dio porco, è che sono handicappato e dove parcheggio Dio cane non me ne accorgo. Poi ti fai fuori, per te è un astronauta Stephen Hawking. Un astronauta Stephen Hawking è vero, ha visto tua madre ed ha scoperto il buco nero. Scusami dentro? Se te lo sto dando allora scusa il pisello? Io ti mando via, tua madre usa buco nero, intendo la carta magia. Poi faccio gira, non me ne frega un cazzo, c'ho sti stili qui. Sai cosa ha detto Stephen Hawking prima di morire? È vero, c'ero anch'io in quella situazione. Poverino, stava male il mio brother. Lui mi diceva pi pi e io ho detto e valla a fare, coglione. Incredibile! Questa barra, vi giuro, era a peso! Hanno chiamato il tecnico della mia scuola, l'ha spento, ma purtroppo non si è mai riacceso. Tutto ciò che ha detto era molto bello. L'ha spento e non l'ha riacceso. Una specie di storia del tuo cervello. Storia del mio cervello, ridicolo, non me ne frega un cazzo, tu fai schifo e te lo dicono. Stephen Hawking era un fisico, in quel caso E era uguale a mc quadrato, clinico. Clinico, in pratica hai fatto una bella cosa molto matematica. Facciamo una somma, cazzo più gambe più figa più culo uguale a mamta. Va bene, però vengo, man. Non me ne frega un cazzo, tu stasera torni vergine. A proposito di mammeta, la crescita esponenziale dei cazzi che prendi è un'iperbole. È vero, la figura retorica, spero. Che bravo, torno vergine? Come sono arrivato? Ok, non mi frega, Paco, io ti spiego che stai nella Lega Calcio. Lei orgasma se le do il cazzo, io do il cazzo e un orgasmo, appena fatto un chiasmo. Appena...